Bonus edilizi, maxi operazione della Guardia di Finanza di Avellino. Sono stati eseguiti 2 decreti di sequestro preventivo per 3 milioni e mezzo di euro di crediti d'imposta fittizi. L'indagine ha permesso di ricostruire e identificare una rete che avrebbe inviato all'Agenzia delle Entrate un elevatissimo numero di comunicazioni telematiche di cessione di crediti d'imposta connessi a lavori edilizi mai effettuati. Ci sarebbero poi stati dei fattori di rischio perché i beneficiari di queste cessioni, in alcuni casi, avrebbero avuto precedenti penali e in molti casi sarebbero stati percettori di reddito di cittadinanza. 30 persone denunciate, quasi tutte in Campania, ma a essere coinvolte sono anche diverse società, di cui una cartiera che, secondo gli investigatori, avrebbe avuto il ruolo di collettore di crediti fittizi. L'azienda, con sede nel Vicentino, amministrata nel tempo da diversi prestanome, avrebbe agito per ottenere indebitamente bonus edilizi, documentando, nei confronti dei 30 contribuenti individuati, l'esecuzione di lavori edili mai realizzati con fatture per operazioni inesistenti. La stessa società aveva poi provveduto a cedere parte dei crediti ad altre società con sedi in tutta Italia.